Mestre, una signora ha perso il controllo dell'auto finendo nel fosso in via Caravaggio al confine con Zelarino. Sul posto si sono precipitati un'ambulanza e le squadre dei vigili del fuoco. La posizione precaria dell'auto ha reso difficoltose le operazioni di messa in sicurezza, ma poco dopo i vigili del fuoco sono riusciti a stabilizzare il mezzo e prestare le prime cure alla donna, che dopo essere estratta è stata portata all'ospedale con l'ambulanza. Non avrebbe riportato gravi ferite. San Michele al Tagliamento. Si è spento domenica all'ospedale di Latisana Andrea Corradin, atleta diciottenne colpito da una grave malattia. La notizia della sua morte ha raggiunto subito amici e compagni della squadra di calcio. Ha lottato come un leone in questi mesi, ha detto il presidente. Mi ha sempre colpito la sua determinazione, non mollava mai. Porterò la luce del suo sorriso e dei suoi occhi sempre con me. Da noi tutti che in questi anni abbiamo fatto parte della vita sportiva e non di Andrea, un grandissimo abbraccio alla famiglia. I funerali saranno celebrati mercoledì alle 15. Mestre stava aggredendo la compagna all'altezza di via Circonvallazione, ma un poliziotto fuori servizio ha contattato subito la centrale operativa, intervenuta tempestivamente con una volante. L'uomo, un 37enne romeno, è stato dunque portato in questura e denunciato per possesso ingiustificato di armi ed oggetti atti ad offendere. In tasca, infatti, aveva un coltello a scatto. In contemporanea, un passante ha allertato le forze dell'ordine perché in piazzetta San Francesco un uomo si aggirava con un coltello. Condotto anche lui in questura perché senza documenti, il 45enne rumeno è stato deferito per porto abusivo di armi bianche per inottemperanza al divieto di ritorno nel comune di Venezia.